Ciao Roby! Ciao Roby! Ciao Roby! Chiamiamolo! Ciao Roby! Ciao Roby! Ciao Roby! Ciao Roby! Ciao Roby! Ciao Roby! Oh però adesso devo chiedere... Come fai fatica? Come fai fatiguare la gomma? Io ho fatto la durata, è tuo fratello immagino. Avanzi la gomma posteriore. Ascolta, facciamo una colletta. Ma ne avete di gomma? No, non...